Dai un po' di gas L'hai fatta bene? Dovevi solo dargli un pedito Quando c'è fermo uno non partire Quando sono fermo io poi No, quando c'è fermo uno fermati Prova ad andare Salta su in moto Eh ma non deve Quando ce n'è uno Eh ce la fai le balle Continua a ruzzare Qu'è? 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 ah è pulita cazzo sono andati e tanto è unica eh oh devi dargli bene qua eh aspetta che vado su io se riesco che vado a ciapparti bravo perfetto ma chi è? togli sto ramo per favore va ma chi è ramo che non c'è ma non c'entra niente quel rametto lì lascialo stare ho preso con la spalla eh ho capito sei partito che hai fatto così mi ricordo che me la portavi su te bravo vai vai giù in piano fino a là eh bravo questo è il massimo per oggi dopo non c'è niente c'è ancora qualcosa? a me me lo chiedi chiediglielo a lui ho fatto la domanda alla persona sbagliata chiediglielo a lui ho fatto da lui no ma è partito sbacchiettato sotto eh non ha cannato sotto non c'entra niente devi schiacciarla quando parti con le canne lui è partito che blalal Lilum va tagliato il grito guarda che ha fatto davanti essi e aspetta